ci stanno i leopardo, ci stanno i leoni io ho uno, questo è un unicorno è bello mi hai desiderato, mi dai 6 dvd 1 cd mamma, hai scelto e mi prendo un uomo ma no, ma ne faccio lei, questo è come l'esce per i tre quello è un film, Kumba e Releone 2 il Regno di Simba quella è la canzone napolitana il film, che è questo film? questa è musica napolitana ma che film è? ma questa è musica napolitana? quello è un film ma che tiene questo film? ok, metti qua o canzone? ciao, grazie signora lei è un giaguaro il giaguaro Lino Gio